Quindi se la categoria, che è una categoria importante, perché comunque insomma in città le strutture ricettive sono tante, si lamentano e dicono abbiamo bisogno di concordare un piano e soprattutto anche che siano invitati a questi tavoli anche imprenditori diversi rispetto dagli albergatori, perché giustamente qualche albergatore dice io ho l'albergo però non ho la struttura diciamo dal punto di vista ristorativo e molto spesso a Udine la domenica non c'è neanche un ristorante aperto. No? Quindi dobbiamo, oppure i noleggiatori, cioè loro addirittura parlano, insomma, invitiamo ai tavoli anche i noleggiatori, chi si occupa di trasporti, eccetera. Allora a questo punto, visto che in un anno, perché saranno passati ben 365 giorni dall'ultimo incontro, è stato il 16 novembre del 23 l'incontro, poi ce n'è stato uno adesso, allora dico se in un anno, malgrado la norma ti dica che comunque devi concordare il gettito, ma il gettito non c'era perché appunto l'imposta era stata differita, allora comunque la richiesta era stata quella di introdurre un tavolo di questo tipo. La tassa di soggiorno, io non rinuncio ad andare in una città per visitarla perché devo pagare 2 euro al giorno di tassa di soggiorno, sono tante le città in Italia dove si paga. Certo è, lo dico perché io sono pragmatica, è vero che proprio perché vogliamo avere una vocazione turistica, mettiamo la tassa di soggiorno, il coinvolgimento, lì sono anch'io d'accordo, il coinvolgimento del settore va fatto anche perché l'utilizzo di questa tassa ti servirà per fare delle cose positive. E dico, questa è una tassa di scopo, aggiungo e va bene. Poi nelle altre voci di bilancio io direi, perché il turismo ha bisogno anche di tante altre cose, il decoro della città, la questione dei rifiuti. Noi per esempio siamo quelli che continuano a battere che su certi quartieri, lo sviluppo dei borghi, certi quartieri hanno bisogno di un'attenzione maggiore.